La bandiera libica è identica a quella che fu del Regno di Libia, terminato nel 1969, ed è composta da tre bande orizzontali, rossa, nera e verde, con la banda centrale nera che è grande il doppio delle altre due, che simboleggiano rispettivamente le regioni storiche del Fezzan, della Cirenaica e della Tripolitania. Nella banda centrale sono raffigurate una mezzaluna e una stella bianca, simboli della religione islamica. È stata riadottata nel 2011 a seguito della guerra civile che ha visto la deposizione del colonnello Muammar Gheddafi.